Musica Grazie Prova a pensare di fare una volente Sì, fidati Non chiudere quando sei impostato Via Continua la tutta Non fermarti più Devi tirarla tutta Vai Dogni Troppo gasato Non fermarti più Non fermarti più Non fermarti Perché tu gli hai dato Ma dopo sei andato via Vedi? Perché ti porta là Via, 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 via Via, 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 via Così Via, via, via Grazie a tutti. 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 Sono stancati tutti. Oppala. Sì. Grazie a tutti. Guarda che non sei il canobio, è avanti e indietro. L'hai fatta meglio prima. L'ha fatta meglio prima, eh? Prima l'ha quasi fatta. Grazie a tutti. L'ha fatta. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.